Se vogliono provare qualcosa di irripetibile, forse unico al mondo, tiralo fuori Miro! No! No! Che schifo! No! Tira fuori il cazzo! No! Non tirare fuori niente! Voglio vedere l'uccello che così filmiamo, abbiamo le prove! Le prove! Lì! No! No! Ti prendo! Dai! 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 Ma no! Ma te viste che lavoro? No! Il trapano del Black & Decker, guarda lì che lavoro! Ciao Miro! Mamma mia! Guarda che lavoro! Guarda ancora tutto! Mi raccomando Fabri che era fermita un po', eh! Eh, per forza! Vedi! Bene, bene! A parte che ho avuto un po' di problemi, ho spaccato la leva del cambio prima! Come ho spaccato la leva del cambio? Prima provarla! Adesso lo saldavo, spero che la vaga bene! Eh, ho spaccato sotto, sono andato a saldare a Lasserini! Senti che... Senti che... Che roba di... Con il corso... Corsa touring con lì, eh! Vai! Vai! Com'è che si chiamava? Quello che ce l'aveva prima, cazzo! Eh, sì! Non mi ricordo più, vabbè! Ciao! Ehi, Caio! Destra 6 per Destra 6 Al verde, scatenate l'inferno! Destra 6, destra 6 per Albini, tornante destra! Fammi scala ventola mia che bui l'acqua! Dov'è che andiamo a prenderlo? Ah, non so! Cominciare a pensare a queste cose! Prima della cima o dopo della cima? No, no! Prima della cima la viaggio a Previni! 10 5 4 3 2 1 Ai! Destra 6, destra 6 Per Albini, tornante destro! Ma è ancora un Destra 6, Albini, tornante destro! Sinistra 5, 50! Tornante sinistro! Tornante sinistro! Destra 6 Con la mano l'ho toccato! In Albini, destra 3, gira! Sinistra 3 più, lascia! In sinistra 4! In destra 4 sfiora, lascia! Destra 4, chiudila alla fine, Rael! Chiudila alla fine, Rael! In destra 6 Per sinistra 3 In sinistra 5 più Per imposta destra 5, lunga! Per sinistra 2, lunga, gira! Lascia! È da 5, sei sicuro che ha 5, 5, 5 In sinistra 2, lunga, lascia! Gira! Per sinistra 6 In destra 6, sfiora, lascia! In sinistra 6, lunga! Rael, molla! Destra 2, chiude alla fine! Destra 2, chiude alla fine! Sinistra 6 In destra 6 Subito sinistra 4, lunga, chiude alla fine! Chiude alla fine! Per sinistra 5, sfiora! Subito destra 4, sudosso! Sinistra 6, lasciala! Per destra 6 In destra 6, lascia! In destra 6 Per dosso Molla lo spigolo alla casa Subito sinistra 4, lunga, tienila! Per destra 5 alle case Per dosso stai in centro In sinistra 6, lasciala! Per sinistra 6, lunga! Per allo specchio destra 6, sfiora, lasciala! Per albiri destra 3, meno sale! 3, meno sale! Accendo sinistro sfiora! Per dorso 50, sinistra 4, lunga, tienila! Stai calmo! Per destra 4, imposta, tienila! Per accendo sinistro! In destra 4, imposta! 4, imposta! Subito albiri sinistra 2, lunga, gira! Destra 3 Accendo sinistro! Destra 3 più! Sinistra 6! Destra 4, sfiora, lascia! Per destra 5, lunga! Per albiri sinistra 2, in due tempi! Imposta al secondo! Per destra 6 In destra 5, più tieni! 50! Destra 4 più, lascia! 50! Sinistra 5, lascia! Per destra 6, lunga! Al garage, molla, chicane, sale, scende! Mientri a destra! Occhio che stretta! Per sinistra 6, chiude 5! Per albiri, destra 6, lascia! Vai largo! Destra 5, lunga! Al cassonetto, tornante sinistro! Lascialo! Intornante destro! Di nuovo, cazzo! 50! E arriva! Destra 5, lunga, lascia! Hai la leva più vicina! 50! Shinkan, stai a destra! In sinistra 4, subito! Destra 2! Per destra 3, meno, lascia! 3, meno, lascia! Per alla casa rosa, sinistra 3! In sinistra 3 sfiora! Subito a destra 3, chiude 2 a rail! Sinistra 3, lunga! Chiude 2 allo specchio! In destra 3, meno, lunga! In albiri, sinistra 2, gira, lascia! L'abbiamo preso! In destra 2, diventa subito 3 che gira! Subito a sinistra 3, meno, lascia! In accenno sinistro, non stringere! In sinistra 2, tieni! In destra 2! In sinistra 6, lunga, mossa! Per albiri, sinistra 3, lunga! In destra 5! In sinistra 2, lunga, gira alla chiesa! Per destra 4, sfiora, lascia! Cento a vista! Shikan, mi stai a sinistra qua, eh! Per destra 6! Per sinistra 5! In sinistra 4, più! In albiri, tornante destro, lascialo! Per albiri, a destra 5, meno! Va più! No! In sinistra 6, avvallamenti! Usciamo dalla prova! In albiri, destra 3, lunga, gira! Subito a sinistra 3, lunga, lunga, gira! 50! No, no, va più! Le la spacchiamo! Ma porco Dio! Al cartello... Pressione olio, eh! Hai fatto niente, eh! No, no, che cosa hai fatto? Non hai sbagliato niente! Guarda dietro se arriva, va! Non lo vedo, cazzo! Non lo vedo! Eh, sì, ci arriva dietro! Perché ci fa segno! Te riesci a vederlo? Eh! Perché io non vedo una sega! Ma che ce l'hai dietro? Allora, allenta qua e fallo passare! Dai, man, tu va svegliato però! Ma vaffanculo! Pressione olio! Ma dai, c'era la cannobina da fare! Sì, che stavo venendo giù come un animale! Ah, perché a salire siamo venuti su piano! Siamo 7.09 adesso, Fabri! Sei te! Sono venuto giù come un animale! È andata! È andata! No! No, è morta tutto! Se lì è puzza! Guarda dietro, eh! No, non penso che arrivi anche l'altro! E io non ho sbagliato niente! Tu sei sbagliato! Ma faceva già la stupida sotto! Pare che va bene la riva del cambio! E raccominciamo nel peggio! Ti siamo venuti a prenderlo ancora! Il motore è spento! Faccio, vado direttamente a loro! Eh? Dagli la cartella, va! Pressione olio! Data! In discesa, l'ho beccato, l'ho superato! Ci ritiriamo! Arrivo a un certo punto, sento che non va più! Vieni avanti, Fabri! Vai! Aspetta! Eh, si ritiriamo! Mi ritiro! Eh no, ci ritiriamo! Ci ritiriamo! Ci ritiriamo, tieni la tabella! Basta! Basta! Ci ritiriamo! Ci ritiriamo! Ci ritiriamo! Grazie a tutti.